Riccardo Fogli, Storie di tutti i giorni, raccolta del 1987. Questa raccolta contiene le canzoni di grande successo, ma questa raccolta è davvero molto rara e costosa. È davvero importante da possedere. Vi leggo i nomi delle canzoni, vi devo informare che questa raccolta ha anche il libretto con i testi delle canzoni, che adesso vi leggo. E questa raccolta contiene all'interno mondo, che ne sai, scene da un amore, ti amo però, malinconia, storie di tutti i giorni, per Lucia, compagnia, torna a sorridere, Voglio sognare sulla buona strada e Dio come vorrei. Mi raccomando, comprate la raccolta Storie di tutti i giorni, 1987, di Riccardo Fogli. Mi raccolta Storie di tutti i giorni,